Come pensi che siamo sopravvissuti finora? Sappi che noi due, cazzo, siamo legati? Se io fallisco, tu non fai soldi. Mi ricorda qualcosa? Quel tizio un giorno avrà ciò che gli spetta. Da questi errori non si torna indietro. Questo è un bel cazzo di problema. Sei pronto a sparare a un uomo? Fidati di me! Dimentichi che io non sono come te. Io sono reale. So cosa hai in testa. Ma quella non è la soluzione giusta. Non è la soluzione giusta. Grazie per la visione